Quasi 7 milioni e mezzo, per la precisione 7.393.190 euro, cifre che si trasformano in ossigeno per chi sta rischiando da tempo di soffocare. Pedemontana Veneta, sblocco di una importante tranche di pagamenti per gli espropri. Il via libera del concessionario SIS viene annunciato in mattinata dall'assessorato alle infrastrutture della Regione Veneto. Obiettivo 64 soggetti privati, per lo più aziende di 20 comuni interessati dalla maxi opera tra Trevigiano e Vicentino. È una suddivisione in base alle esigenze che vede i maggiori rimborsi nei comuni di Montebelluna, l'unico a superare il milione, Villorba e Povegliano, seguiti da quelli iberici di Montecchio Maggiore, Breganze e Malo. È una prima risposta importante che dà ovviamente un'accelerata ai lavori per la realizzazione di questa importante opera, un'opera fondamentale che come ovviamente la Regione stiamo portando avanti. Il criterio di priorità è quello della data di definizione e stipula dell'accordo bonario con la singola ditta, favorendo ovviamente gli accordi più vecchi, se inoltre intervenuti con il pagamento di 14 casi specifici dove l'esproprio interessa edifici residenziali e la liquidazione dell'indennità è necessaria per il privato espropriato per la ricostruzione dell'immobile in un altro sito. In questi casi prevale l'aspetto sociale della ricostruzione della casa oggetto di esproprio. Penso che questo sia un buon inizio e mi auguro che nei prossimi mesi si possa proseguire su questa strada. Una notizia accolta positivamente anche dall'opposizione, che però puntualizza: memori dei clamorosi ritardi, le preoccupazioni rimangono forti, spiega Cristina Guarda del gruppo Alessandra Moretti presidente. La credibilità del consorzio SIS è talmente compromessa che fino a quando non si comproveranno le transazioni noi rimarremo vigili. C'è inoltre, continua, un grave punto interrogativo su quanto potrà accadere a metà maggio, quando scadrà un'altra procedura legata agli espropri della primavera 2012. Se entro metà maggio la SIS non salderà questi espropri, si potrà parlare di occupazione illecita dei terreni ed è prevedibile una serie di cause giudiziarie.